Siculiana in antichità fu considerata una delle stazioni dell'itinerario di Antonio. Altri pensano che sia stata fondata dagli arabi e che il suo nome deriva forse dalla parola araba Souk al-Jani, che significa mercato di Giovanni. Questa interpretazione sarebbe riportata nel diploma di Guglielmo I, che nell'anno 1161 concedeva a Matteo Bonello, Casale Siculiana, in territorio di Agrigento. In seguito Federico III concesse Siculiana al principe Federico Chiaramonte, che edificò il paese e vi eresse un castello nel 1316. La figlia di Federico era Costanza, dalla quale nacque Antonio del Carretto Chiaramonte, che nel 1413 si impadronì dell'altra parte, che apparteneva ad Andrea, decapitato a Palermo. Questo era l'ultimo dei Chiaramonte. La baronia passò alla famiglia degli Isfar. Federico Isfar trasmise la sua fortezza ai figli. L'ultimo fu Blasco, duca di Cattolica, che con la moglie ebbe l'unica sua figlia Giovanna, che fu data in moglie a Vincenzo del Bosco. Nel 1720 Siculiana passò al principe Federico Francesco Bonanno, la cui famiglia restò fino alla fine del feudalesimo. A Siculiana nel 1595 si contavano 565 abitanti, nel 1630 898, nel 1713 si contavano 3042 abitanti, che nel secolo scorso diventarono 4047 abitanti, mentre nel 1904 erano saliti a 7084. Ora nel paese si contano 5.244 abitanti, secondo il censimento del 1971.
Questo è quello che rimane dell'antico casale, in parte ormai in rovine. Si dice che nella parte più antica del castello vi fosse il crocifisso. Lo stemma del castello di Chiaramonte consiste in una testa con l'armatura del cavaliere e con dentro un cerchio d'alloro. Vi è raffigurato uno scudo con al di fuori incisioni indecifrabili. Il castello è stato ricostruito nel 1915. Il castello, unico monumento storico rimasto, sorge su una rupe che domina il paese. Fino al 1915 fu adibito a carcere mandamentale. Poi, essendo ormai in rovina, una parte fu demolita. In essa c'era la torretta con lo stemma di Chiaramonte, il ponte levatoio ed altro. Nel castello vi era pure la chiesa di San Lorenzo. In seguito il castello divenne proprietà dei baroni Agnello. Il barone Agnello, signore di Siculiana, tenne in dominio il paese fino al 1935, affiancato da altre nobili famiglie del luogo, come il Basile, Scalia e Scaramuzza. Il barone Agnello vi eresse nel castello una villa, nella quale, durante i mesi estivi, trascorreva le vacanze. A Siculiana vi erano numerose chiese che ormai sono inagibili da tanto tempo. Tra le tante, questa è la chiesa di San Francesco, che è stata edificata dal barone. La chiesa un tempo era un convento con 6 frati e una dote di 45 onze. La chiesa della Madonna delle Grazie, questa, che si trova nella parte più alta del paese, è la chiesa di Sant'Antonino di Padova, eretta nel 1722. La chiesa dell'Immacolata fu costruita dal sacerdote Giacomo Santalucia, che la inaugurò nel 1713.
La chiesa, nel secolo scorso, era un convento tenuto dai padri serviti, che vuol dire servi di Maria Immacolata. La chiesa più importante è il santuario del Santissimo Crocifisso. Questa anticamente, circa 3 secoli fa, si chiamava Maria Santissima del Carmelo, perché fu costruita dai padri carmelitani durante la baronia degli Isfar. Nel 1750 furono iniziati i lavori di ampliamento con le offerte del popolo e nel 1813 fu ultimata rapidamente a spese di un ricco signore, Vincenzo Alfani, che a quei tempi spese più di 1 milione. Con la forma a croce latina, la volta, la grandissima cupola, l'abside e molti locali decorati in stucco e di affreschi barocchi in oro zecchino. La chiesa è ricca di statue e di quadri del pittore Raffaello Politi.
La chiesa è diventata santuario nel 1939 in occasione dell'incoronazione del Santissimo Crocifisso che fu trovato nella chiesetta del castello. Questa statua è venerata a Siculiana da oltre 4 secoli e viene festeggiata il 3 maggio. Il Santissimo Crocifisso è un simulacro naturale, ha le braccia stirate, il petto stecchito e il volto mesto che incute riverente timore. Il colorito è piuttosto nerastro, è un colore alla greco-bizantina o alla saracena. La leggenda narra che questa statua fu ordinata dagli abitanti di Burgio per arricchire la propria chiesa. La statua era chiusa dentro una cassa. Per puro caso vi si sedette un geco, subito riacquistò la vista. A quel miracolo ne seguirono altri. Allora i siculianesi non vollero che la statua si allontanasse. Gli abitanti di Burgio, armati, vennero a Siculiana per riprendersi la statua. Per evitare controversie stabilirono un accordo. Posarono la cassa sopra un carro tirato da 2 boi. Se il carro oltrepassava il torrente, la statua veniva data agli abitanti di Burgio, altrimenti rimaneva a Siculiana. I buoi si misero in cammino ed arrivati al torrente si inginocchiarono e non vollero più alzarsi. I rappresentanti del paese di Burgio se ne andarono malcontenti, promettendo che sarebbero ritornati a riprendersi la statua. I siculianesi allora nascosero la statua nella chiesa del castello, precisamente in una nicchia. Ormai non si sapeva più dove si trovasse la statua e fu scoperto dopo da una vecchietta che la vide in sogno e fece scavare il posto sognato, scoprendone così il Santissimo Crocifisso. Un'altra leggenda, forse la più attendibile, narra che il crocifisso restò per molti secoli nascosto in una grotta, nella parte occidentale della collina, dove sorge il castello, forse perché in epoca lontanissima si volle impedire ai saraceni, ai pirati o ai corsari che costeggiavano e razziavano le spiagge del Siculiana di distruggere il santo simulacro. Probabilmente a questa leggenda si riferisce la tradizione che il crocifisso stette murato nel castello.
maggio del 1989 ricorre il cinquantenario dell'incorporazione. Li pitreri, così si chiamano a Siculiana. Questi petardi un tempo servivano per annunciare ai paesi vicini che stava per incominciare la festa del Santissimo Crocifisso. Adesso le bande musicali percorreranno le vie principali del paese, suonando festosamente.
Come di consueto, ogni 1° maggio si celebra la prima comunione. Mi sto pettinando, comincia. Mettetevi ordinati, risvegliamo. Sta segnando, quanto tempo ha segnato?
Nel nome del Padre, e del Figlio e dello Spirito Santo, la grazia, la pace e l'amore di Dio nostro Padre e del Signore nostro Gesù Cristo sia con tutti voi. Ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Fu consegnata una candela accesa e si diceva ai genitori: abbiate cura che questa candela, simbolo e segno della nostra fede, non si spenga. Lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie.
lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Ed ora, volendo abbracciare tutto il mondo, vogliamo darci la mano e tenendoci per mano recitiamo, facciamo un giro, venite qua, poi da questa parte. Si viene figlioccio o figlioccia, padrino o madrina. Stando attenti a questo, bisogna avere la mano destra sulla spalla. Il giorno seguente, cioè il 2 maggio, si celebra la Santa Cresima. Abbiamo la gioia di avere in mezzo a noi Monsignor Zambito, il nostro vicario generale, per il conferimento della Cresima a 80 nostri giovani. Sono un bel numero. Dio Onnipotente, Padre del Signore nostro Gesù,
che hai rigenerato questi tuoi figli dall'acqua e dallo Spirito Santo, liberandoli dal peccato, infondi in loro il tuo Santo Spirito paraclito, spirito di sapienza e di intelletto, spirito di perché coerenti con il loro impegno, ci aiutino con la parola e con l'esempio a seguire la via di Cristo. Preghiamo. ascoltaci, o Signore. I fedeli, a piedi scalzi, si recano nel santuario a ringraziare il Santissimo Crocifisso per le grazie ricevute, arrivando anche da ogni parte della provincia.
è venuto basta, vai, vedi? Ah. Vamos ganhar a lição. Não vicino a vedere. Ed ecco che ora avrà luogo la cerimonia dell'ingonorazione del Santissimo Crocifisso. Dopo l'ingonorazione del Santissimo Crocifisso ritorna in chiesa sino alle ore 15 per la processione.
Alleluia! Lodiamo il Signore. Alleluia! È il canto che nasce spontaneo nel nostro cuore in questo giorno di grazia straordinaria. Alleluia! Vogliamo cantare con voi, gentilissime autorità. Vi saluto tutti con grande rispetto e vi ringrazio per la vostra corale, gentile presenza. Alleluia! Lodiamo insieme il Signore, o carissimi sacerdoti, che per un provvidenziale disegno della bontà divina avete operato con grande zelo pastorale in questo paese. Ricordiamo Monsignor Antona, ricordiamo Padre Rodi, Padre Nuara. Purtroppo qualche altro sacerdote non è potuto essere presente qua. Ricordiamo Monsignor Parisi, nostro paesano. Ricordiamo l'arciprete Cuva, che tanto ha lavorato per il nostro santuario. Di tutti questi nostri fratelli sacerdoti. La presenza delle gentili autorità che cordialmente saluto e di tanti sacerdoti legati a questa comunità cristiana per il vincolo del servizio del Vangelo ci riempie il cuore di gioia e ci dà la consapevolezza di vivere un'esperienza eccezionale. Non è inutile che la strada che Egli ha indicato è la strada giusta e bisogna adesso riprenderla, ripercorrerla, bisogna lievitare la vita della famiglia, bisogna lievitare la vita sociale, bisogna rifarsi una vita nuova attorno al Signore Gesù, con i valori del Signore Gesù, la grazia di Dio, con la logica del Signore Gesù, la misericordia e il perdono. La nostra professione di fede nel Padre che ci ha donato il suo Figlio, nel Figlio che per noi è morto in croce. Sono state create per noi uomini e per la nostra salvezza, discese dal cielo,
e per opera dello Spirito Santo si è incarnato nel seno della Vergine Maria e si è fatto uomo. Preghiamo e converso. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dei tuoi. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Il sacrificio del Cristo tuo Figlio, che sull'altare della croce espiò il peccato del mondo. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore, Padre Santo, Dio onnipotente ed eterno. Nell'albero della croce tu hai stabilito la salvezza dell'uomo. Oh, Santo! Secoli dei secoli. Abbiamo rinnovato la nostra consacrazione per vivere come figli del Padre in unione con Gesù, ora desiderando ardentemente l'avvento del regno di Dio nel cuore di tutti gli uomini, guidati e animati dallo Spirito Santo, come una sola voce e un cor solo osiamo pregare. Padre nostro, che sei in cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola ed io sarò salvato. Per la comunione, attenzione, un sacerdote sarà in chiesa a distribuire il Santissimo. Ci sembra legittimo questa richiesta che non ci siano delle ombre. I bambini si possono spostare. Adesso dal sacrificio della croce giunga la gloria della risurrezione. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Permettetemi un saluto. So che era tanto atteso questo mio saluto. Io non avevo il coraggio di venire, ma dopo l'insistenza dentro di me da parte del crocifisso e di molti di voi, sono voluto venire per glorificare il Signore e per testimoniare ancora una volta l'uguaglio nostro, permettetemi che dico ancora nostro e lo dirò sempre, perché Gesù crocifisso deve essere sempre all'apice, deve essere sempre nella mente di tutti gli uomini. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Quando ad occhio fisso, viva viva il crocifisso, regnunque voi soffiate, sole, luna, stelle, rangu, a voi non vi stancate, Dio sanar con lieti canti.
questa mattina proclamiamo: tu sei veramente il Figlio di Dio. Signore Gesù, abbi pietà di noi. Abbiamo bisogno della tua misericordia. Troppo sangue è stato versato, troppo odio è stato custodito nel cuore. Signore, abbi misericordia. Ed ecco che incomincia la processione, girando molte vie del paese. Essa avrà termine verso mezzanotte l'una.
dimenticheremo questo 3 maggio del 1989. Noi dimenticheremo quel momento supremo e meraviglioso in cui il Vescovo ha posto sul capo di Gesù crocifisso la corona che i nostri padri avevano nel lontano 1939 offerto di noi. Grazie al comitato che ha restaurato la corona del Santissimo Crocifisso, grazie al comitato per aver preparato questa meravigliosa festa su tutta la terra, e grazie che scende da Dio per questo nostro diletto paese di Siculiana. Grazie a tutti.